Buongiorno bambini e bentornati per la nostra lezione settimanale di scienze. Oggi vedremo insieme le caratteristiche dei rettili, degli uccelli e dei mammiferi. Iniziate a prendere il vostro libro a pagina 52. Partiamo proprio dai rettili. Cosa possiamo dire su questi animali? Possiamo dire che sono animali a sangue freddo, quindi per mantenere una temperatura corporea adeguata rimangono al sole per avere il calore necessario e si spostano poi all'ombra o sottoterra per diminuire la loro temperatura. Se vi ricordate avevamo già visto insieme l'esempio della lucertola, che quindi si posiziona su posti assolati come dei muretti o comunque molto esposti al sole appunto per accumulare il calore. La pelle dei rettili è dura e può essere ricoperta o di squame, come quella del serpente, oppure di piastre, placche ossee, come quella della tartaruga. Quando crescono, i rettili, proprio perché hanno una pelle molto dura e quindi non elastica, sono costretti a perdere la pelle che hanno, che è diventata piccola, stretta, e sono costretti a produrne una nuova. Questo fenomeno è detto muta. Come si cibano? I rettili sono principalmente carnivori e per quanto riguarda la riproduzione, la maggior parte è ovipara, cioè depone le uova. Il vostro libro dice depone le uova nella sabbia o comunque in luoghi molto soleggiati. Pensate un po' alla tartaruga. Quindi la maggior parte, dicevamo, è ovipara, alcune specie invece sono vivipare e altre, come ad esempio la vipera, sono ovovivipare. Quindi anche all'interno dei rettili troviamo tutti e tre i tipi di riproduzione. Quindi, caratteristiche principali dei rettili. Sono animali a sangue freddo, hanno una pelle molto dura ricoperta di squame o piastre ossee, effettuano la muta durante la loro crescita, sono carnivori e come riproduzione all'interno dei rettili troviamo sia gli ovipari, alcuni vivipari e alcuni ovovivipari. Mi sembra chiaro? Proseguiamo con gli uccelli. Vedete una bellissima immagine di questo uccello con le piume coloratissime. Allora, gli uccelli sono animali a sangue caldo, quindi vi ricordate, animali a sangue caldo riescono a mantenere una temperatura corporea costante indipendentemente dalla temperatura dell'ambiente esterno. Quindi, dicevamo, sono animali a sangue caldo e la maggior parte di essi vola. Il loro corpo è caratterizzato da una testa molto piccolina, da un corpo appunto affusolato e leggero e presentano dei polmoni dotati, quindi che hanno dei sacchi aerei. I sacchi aerei sono delle espansioni, dice il vostro libro, cioè delle estensioni, degli allargamenti che quindi rendono molto più facile la respirazione. Pensate, alcuni prolungamenti di questi sacchi aerei si trovano anche in alcune ossa, per cui si parla negli uccelli di ossa cave, cioè con all'interno dell'aria. Proprio perché contengono dell'aria, queste ossa sono più leggere e quindi sono adatte al volo. Presentano delle ali che sono mosse grazie a dei muscoli molto forti e quindi molto sviluppati e il loro corpo è ricoperto sia da piume che da penne. Allora, le piume sono morbide, ricoprono tutto il corpo e quindi lo proteggono dal freddo. Le penne invece servono per volare e si trovano sulla coda e sulle ali. Alcuni uccelli non sono in grado di volare e tra questi uccelli troviamo ad esempio lo struzzo e il pinguino. Il vostro libro vi mette l'immagine del pinguino, che vedete non sta in realtà volando, ma sta nuotando all'interno dell'acqua, perché le sue ali si sono proprio trasformate in agili pinne per nuotare. Gli uccelli sono animali ovipari. Quindi, caratteristiche principali degli uccelli: sono animali a sangue caldo, sono in grado, la maggior parte, di volare, hanno un corpo molto leggero, affusolato, con la testa piccolina, hanno dei polmoni con delle espansioni che sono detti sacchi aerei
che consentono una più facile respirazione, hanno delle ali mosse da muscoli sviluppati, presentano piume e penne e sono ovipari come tipo di riproduzione. Allora, provate a ricordarvi queste caratteristiche principali.